Minchia, minchia, quella del fosso di... ma anche quella dei di Aminastirito Esatto, cioè... Ehi, ma prima, nella prima partita che abbiamo fatto, così è stata Perché noi, perché ci stavano i nostri che erano circondati E noi che siamo arrivati da dietro per la cavalleria No, non è stata la partita, eh, ve lo dico Ma tu quanti siamo questa volta la cavalleria? Cazzo, ragazzi, stavolta ci facciamo la carica Pensate che mi ha registrato anche questa qua Ehi, polemico, se ti giuro, fai venire tutti i tuoi amici qua Dobbiamo farci la... Ti immagini, se diventiamo 10-15 persone, noi Ci facciamo il plotone di cavalleria singolo Ci guidiamo da soli C'è gente che muore, intanto Esatto, esatto, bravo Giulio, quanto mi piace Ragazzi, perché non vi accoppiate? Ma chi ti dice che siamo sempre in tempo per farlo? Ah, giusto Ehi, polemico, io... Io Giulio lo conosco da, ormai penso, sette anni sul Discord Madonna, quanti sono? Via, via, via E quest'anno l'ho conosciuto di persona perché è venuto dalle mie parti Cazzo, cazzo, hanno fatto il burro di scudi, ragazzi Via, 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 via Ok, tutti qua, attenzione a preparare di un burro di scudi No, ma parli con le brecce, vedi? Eh, sì Non è molto intelligente rimanere comunque, ragazzi Già Dovremmo girarli intorno No, no, io li metto dietro gli altri player così nel caso colpiscono loro Ragazzi, stiamo spostando la cavalleria comunque Vero, dobbiamo andare... Spostiamoci con un'altra cavalleria, questi moriranno qui, secondo me Appunto, no, no, stanno vedendo anche loro Se ne sono accorti anche loro Ragazzi, siamo un sacco di cavalleria, lo vedo, lo avete attaccato Ma non lo stiamo caricando No, perché noi non possiamo caricare davanti Se carichiamo davanti ci fanno a pezzi Ah, ma stardi Hanno fatto la metattica, tiziano, guarda là La metattica che dicevo io, guarda, guarda Guarda là, tiziano Uomini Preparatemi a combattere La cavalleria sta andando avanti, ragazzi Uomini, caricate Abbiamo preso le spalle Caricate Caricate, uomini Guarda, mi è arrivata una freccia sullo scudo Dove siete, ragazzi? Siete indietro? Di ruine di testo, Palemicus Tipo 10 metri di ruine Madonna, usciti Gli arcieri nemici, tiziano Madonna Tiziano Cosa sto vedendo? Giulio, sto arrivando Palemicus, andiamo verso Giulio Andiamo troppi uomini per colpa degli arcieri, cazzo Arrivo Di qua, di qua, di qua Devo salire qui sopra Sei pazzo? Oh, ho ucciso un alleato, mi sa No, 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 qui no Brutto, brutto salito No, no, no Facciamo il giro, facciamo il giro Sì, sì, sono entrato Giulio resisti Giulio resiste Uno di danno, io ho fatto quello Giuse, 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 è morto Giulio No, sono vivo io, tu vuoi? Io pure sono vivo, però sto inseguendo un cavaliere nemico Che sta facendo a pezzi la nostra fanteria Merda Ho ucciso un tizio, ho ucciso Mi c'è uno di cavalleria Il mio cavallo è che mi faccio No, anche io ho preso il cavallo Porca miseria Rubo il cavallo di un tizio Mi dispiace, questo servirà più a me che a te Addio Ho fatto un assist Mi hanno preso il cavallo del cavallo, cazzo Cioè, mi hanno preso il cavallo, vuol dire Attenzione, c'è più di cavaliere nemica qua, ragazzi Ho ucciso uno No, ho mancato il terzo Ragazzi, sono da solo Dove sei, dove sei? Ho ucciso Oh, me la cavo con la cavalleria comunque, tizia Eh, lo so La cavalleria è molto più figa della fanteria, giù Allora, io su Allora, la cavalleria qui l'hanno migliorata tantissimo Eh sì, perché hanno metto danni che fa Rispetto a Warband, che c'è proprio la carica Ok, ragazzi, io vado Io, ok Si è fermato, si è fermato Porco Dio, le ha parate Tutte, tutte le ha parate Non vi preoccupate, ragazzi Lo scudo non dura all'infinito Lo scudo su non dura all'infinito Continuate ad attaccarlo No, madonna, mi stavo per Nooo, ma come cazzo ho fatto a mancarlo quello Preso Grandissi Oh, l'ho beccato per poco Nooo L'ho ucciso Nooo Chi dico l'ho ucciso Un gerusico Un gerusico Sono nella torre Si sono accampati sulla torre Eh, lo so, gli arcieri, soprattutto, sono tutti arcieri là È 24 contro 24 questa, ragazzi Attenti Qui sì, invece Loro sono tutti quanti accampati sulla torre con gli arcieri Il che vuol dire che voi siete vero Ah, ok, no, forse no Attenzione E' diventato E' diventato l'arma a re, Giulio Dai, viene Aiuto Ma dove sono dentro? Cazzo Sono vivo Sono vivo Non so come ho fatto a sopravvivere a quello Io vedo se riesco a Prostima round li facciamo Sempre fanteria o Sempre fanteria Volete fare No, semmai Sempre cavalleria Oppure arcieri Senti le campane Sono le campane della bandiera Che ci stiamo vedendo noi Qua la cavalleria è inutile Ah, ragazzi, state vincendo, state vincendo, ragazzi, state vincendo Giulio, scendiamo dal cavallo No, no, merda, cavallo Affrontiamoli con le spade Scendiamo dal cavallo, merda, cavallo Sceso, come no, Giulio è sceso Giulio è caduto dal cavallo Attenzione, ragazzi Voi siete più forti Ho ucciso Non l'hai ucciso tu Non l'hai ucciso tu, Giulio Non ci sono io, vedi, ho registrato, vedi S'hai visto, l'ho registrato Madonna È l'arciere di merda Che mi ha colpito, calcio Vai, Giulio, andiamo su Ragazzi, alla prossima facciamo Alla prossima facciamo Arcieri E ci mettiamo noi sulla torre Che ne dite? Vai, vai, Giulio Giusto per provare tutto quanto Facciamo arcieri Alla prossima Arcieri, esatto Devo prendere un abbracchudo Prendo uno scudo rosso Così mi confondo Madonna, ho caduto Eh sì, però ti confondi anche per i tuoi alleati Ricordi che ci si sta a fuoco Abbiamo vinto Abbiamo vinto E il nemico si prende subito La torre nostra Alla in torre In torre La torre nostra Dai cazzo Prendiamoci la torre, ragazzi Vaffanculare Prendiamoci la torre È nostra E' nostra E' nostra E' di merda Giulio diventa squad questo Diventa arma 3 Senti quanti E' una torre a camperare Arrivo Giulio Volebbi qui sei con me Grande poi Sono di dietro Sono di dietro Eh, uno ha scritto Will be there siege button No, non ci sarà Madonna, quanti arcieri che siamo qua Bellissimo Anche ragazzi Ma siamo solo arcieri Quanti arcieri siamo Sulla torre, ragazzi Sulla torre Vai, vai Sulla torre, sulla torre Me l'ho colpito Che cazzo Me l'ho colpito Ho perso un sacco di vita Me l'ho colpito Eh sì, perché le balestre Fanno un botto di damage Madonna Ragazzi, ricordatevi Se qualche Altro arciere more Prendetevi le sue frecce No, ragazzi Non state tutti quanti Ah, pure sì Non serve a niente Tutti qua Invece sì Gli metto a sparare Attraverso questo buco Oh, ragazzi Ok Ok, ragazzi Mi metto insieme a lui Ragazzi Dove sono io? Mi mette alto Ragazzi Giulio da me Da me Ti vedo Da me Basta che non mi spari in testa No, guarda Mi sono stato a destra Tipo Fai lo screenshot Giulio, ti prego Fai lo screenshot Vado a condividere con gli altri Anche tu, Polemicus Con me No, non mi stavo No, non mi sto facendo Lo scudo Minchia, mi sono arrivate due frecce Mi ha lasciato Mi ha ucciso l'alleato L'alleato mi ha ucciso Friendly Fire Giulio mi ha ucciso tu Mi ha ucciso io Qua dici? Giulio, bastardo gay Andiamo giù Perché qua Mi sa che potrebbe essere La nostra tomba La nostra tomba potrebbe essere Lo so No, no Io vado giù Vado giù dove c'era il muro Di prima Eccoti Giuliano Ti ho trovato Giulio, dobbiamo uccidere Jejo Jejo è contro Ciao Gi Giù Giù Qua è molto più bello Te lo dico Jejo è il mio secondo Miglior amico Polemicus Se il tento Lì mi hanno colpito Prima E' tutto L'uomo di morte Io voglio mettermi dall'alto Per registrare Più che altro Più che farmare kill Voglio registrare La battaglia La partita Jejo è il mio secondo Miglior amico Perché Jejo è il mio primo Guarda tutti quanti Di aceri sotto Giulio Io sto a fare Tanti di quelli Screenshot E li sto spammando Tutti quanti In chat con gli altri Credo di non averle colpito Cioè ma che tanti Che abbiamo usato qua Siamo a 126 Contro 18 Dobbiamo rimetterci arcieri Secondo me Perché gli arcieri Sono delle Le balestre Sono delle bestie Però io vi dico Che mi sono divertito di più O con fanteria O cavalleria Con cavalleria Questo è vero Perché Arciere devi usare Più tattiche difensive Non puoi mai andare All'attacco Non ricordi di questo Ti ricordi di Iswadia Tiziano Iswadia Noi siamo in Iswadia Sai I Vlandia Sì lo so che siamo in Iswadia In realtà In Iswadia sarebbe il Rodok Però nella lore Cioè i Rodok Sono quelli che hanno E gli scuri pavese Ti ricordi Lo so lo so Iswadia sarebbe un impero Ok ragazzi Dove siete? Polemicus e Giulione No Polemicus Non sta l'endere così Giulio noi siamo più veloci degli altri Lo so Perché abbiamo la L'abilità La skill Vieni Polemicus Raggiungi Ma tu vedere la cavalleria Fa innamorare Ma tu davanti davanti Occhio Il nemico ha preso la torre Il nemico ha preso la torre No no Ma ce la rimediamo noi La torre Nea Polemicus Di orichità Muro di scudi Ah stiamo caricando così Ok Ma no merda raga Ma non possiamo mica Caricare così però E invece mi pare che lo facciamo Ah muro di scudi Sto facendo questi figli di No così finisce male Così Eh che cazzo Ma perché ogni volta che attacco Si mette qualcuno davanti Stiamo mettendo il muro però eh Sono bravi Mi sa che sono ibre loro Ragazzi ragazzi Con me a sinistra Con me a sinistra Giulio Regruppo Regruppo Scolamicus Giulio Regruppo Ok Ok sopra il muro Sopra il muro Sopra il muro E le attraversiamo Oh la cavale delle spalle Cazzo Anche a traversare Sei pazzo Io ho già attraversato La cavale delle spalle nemica Cazzo Io sono attraversato Sopra il muro di nuovo Avantare Avantare avanti Non ci fare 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 Ok ragazzi Ci sono distrutti Anche io Sopra sono molto devolto Il fuoco amico Per una volta Ho caricato come un pazzo Vi avevo fatto avanzare io E grazie a me Che c'è avanzato Attenti ragazzi E' più di arcieri sopra E' più di arcieri sopra Sei ancora vivo? Ma io sono tutti morti Mi sto guardando Come spettatore Ho visto quella battaglia Bellissimo Non batterò per voi Che figata I morli scudi Che sta sulla torre Mi avevo perso Perché Ti spiego perché Perché praticamente Loro sono ritirati Alla fine Alla sopra la torre Esatto Però è troppo Guarda che cazzo Di buoni scudi Ci sta la torre Giulia È troppo bella E poi Ma quanto cazzo Durano quelli scudi? I pavese O gli altri? No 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 Quelli del fogliere Un bot Quelli del sergente Cioè Mi ho detto No stavolta Quasi perché Hanno fatto fuori No Dai ancora non hanno vinto Siamo 91% Allora io vorrei Stare di stando per capire le migliori battaglie Mamma mia Non c'era un video epico Anche il suono molto da spettatore Bellissimo di prendere qua La nostra cavalleria Sta facendo apprezzo Ok ragazzi Stiamo vincendo Stiamo vincendo noi Allora stiamo vincendo noi Stiamo perdendo però No abbiamo meno player Però stiamo vincendo Nel senso che abbiamo noi la bandiera Se loro non si Se loro restano la famiglia Hanno perso Non riusciamo a entrare Sì ma se noi perdiamo tutte queste truppe così Diciamo che Allora la nostra cavalleria Sta facendo un ottimo lavoro all'esterno La nostra cavalleria Ha ragione Sì Sono tutti rinchiusi dentro la torre L'idea E infatti stanno perdendo Infatti stanno Guarda i punti Bevento noi Se continua così Sì Guarda guarda come escono Guarda sono usciti tutti quanti No legge legge Forse mettono un siege During the siege Balliste e catapulte Sono proibite Dove le perdono le catapulte scusa No Se dovessimo fare le siege Proprio la modalità Ah Ah ok sì Balliste e catapulte Allora la nostra cavalleria Guarda guarda sono dovuto uscire Guarda come dei pazzi Come dei pazzi Guarda là Che schifo L'ho uccisi due Ho uccisi due Ma tu dove stai Polinicus Cavalleria adesso Oh Mi ero disarcelato No Sono morto No Polinicus No Io ho usato la bandiera ragazzi Polinicus Questa è stata troppo divertente Dobbiamo assolutamente rifarlo Oh il nemico ha perso tantissimo Guarda guarda sono metà Perché La nostra cavalleria li ha massacrati ragazzi Ha usato la tattica Loro Se stavano in difesa Li avrebbero vinto Raga Avrebbero vinto Come ho detto Meno male che ci stava Giulio a dire No no Troppa cavalleria Troppa cavalleria Invece Invece la nostra cavalleria ci ha fatto vincere Ma abbiamo vinto Abbiamo vinto Grazie a un'altra tattica Abbiamo vinto perché Noi praticamente Abbiamo conquistato l'esterno Le bandiere esterne Così che loro si sono Rinchiusi in quella torre E sono rimasti lì E sono dovuti uscire come dei pazzi A prendere la bandiera E sono morti tutti L'hai visto iniziano Sono morti tutti Perché disperatamente Hanno fatto una carica disperata Contro la cavalleria In campo aperto E hanno perso Sto gioco è pieno di tattiche Ti siano Sì però È bellissimo Giulio Giulio è una figata pazzesca Grazie a tutti